Closed, definitivo, eh sì è già mio caro, perché la vita in fondo che cos'è, è una cosa meravigliosa, anche quando ti tira qualche brutto scherzetto, eh sì mio caro la vita va vissuta e non certo disertata e anche se c'è qualcuno come te che se ne sta tutto il giorno chiuso tra quattro mura a dormire, la vita lo scopa, lo afferra per la collottola e lo sbatte fuori dicendogli tu non sei venuto al mondo per sentir parlare di me, la vita si vive, non possiamo certo starcene con i pollici nella cintola, aspettando che ce la raccontino, non ti pare Gio? Madame, permette questo palla? Amarti, è stata una fatica sprecata, ammesso che la parola amore abbia un significato Dio. Ero. Ero. Cattolio. Ero. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.